La puzzola che spiegò al gatto l'amore. Non ne sapeva niente di amore Pepa la puzzola, eppure all'improvviso comprese ogni cosa. Il giorno in cui, smarrita nelle strade di una città che non conosceva, incontrò Yumi il gatto. Fino ad allora, che poteva saperne di cuore? Quel bizzarro animale tutto nero con due larghe strisce bianche sulla schiena ed una macchia grande dello stesso colore sulla pancia? Ma quando lo vide per la prima volta, sentì di averlo un cuore. E le sembrò che quel cuore da puzzola le rimbalzasse nel petto così forte che aveva paura che da un momento all'altro potesse schizzare lontano. Non si può certo dire che prima fosse un'esperta di profumi, Pepa la puzzola, che anzi, a dirla tutta, quando aveva paura di qualcuno emanava un odore così forte che era impossibile per chiunque starle vicino. Ma quando gli passò vicino e il suo pelo sfiorò quello grigio e lucido di quel gatto elegante e sinuoso, le sembrò che il mondo profumasse di fiori e che tutto odorasse di zucchero e di aria pulita. C'era sicuramente qualcuno più pratico di lei fino a quel giorno. Di farfalle, visto che gli insetti, Pepa la puzzola, se li mangiava e anche con gusto. Ma quando Yumi il gatto sollevò i suoi occhi azzurri e li posò sui suoi occhi neri da puzzola, a lei parve che nella sua pancia crescesse una moltitudine di farfalle che danzava dentro di lei a ritmo di musica. Non che fosse preparata sulla botanica prima Pepa la puzzola, che anzi la frutta e la verdura non è che le piacessero granché. Ma quando Yumi il gatto le rivolse la parola e le chiese di poterla accompagnare a fare una passeggiata, sentì che sotto la pelle le spuntavano piante e alberi e ciliegie in fiore pieni di frutti saporiti e succosi. Per non parlare della musica, che ne poteva mai capire fino ad allora Pepa la puzzola di musica, che era così solitaria e silenziosa che preferiva starsene per conto suo anziché uscire e parlare con nuovi animali? Eppure, quando lui la ringraziò e la salutò prendendole la mano, lei sentì nelle sue orecchie da puzzola un'orchestra sinfonica che le fece venire voglia di ballare e di piangere. E la gola secca, la pancia piena, quella voglia irrefrenabile di saltare, gridare, spalancare le braccia al mondo perché nessuno era più felice di lei. Tutto questo sentì vicino a lui Pepa la puzzola, che di amore non ci aveva mai capito tanto, fin quando Yumi il gatto le domandò: «Tu sai cos'è l'amore? Un giorno vorrei innamorarmi di una gatta, come me, ma non so che cosa si prova». E allora Pepa la puzzola gli raccontò del cuore e dei profumi e delle piante, delle farfalle e della musica, della voglia di saltare e di gridare di felicità. «Grazie Pepa», gli disse Yumi. «Adesso so bene cosa devo cercare». «Tu mi hai insegnato cos'è l'amore», aggiunse. «Anche tu», pensò Pepa la puzzola, mentre guardava il suo amico gatto negli occhi. «Anche tu». Non ne sapeva niente di amore, Pepa la puzzola, fino a quando all'improvviso comprese ogni cosa. Il giorno in cui, smarrita nelle strade di una città che non conosceva, incontrò Yumi il gatto.